come pesa la neve su questi rami come pesano gli anni sulle spalle che ami l'inverno è la stagione più cara nelle sue luci mi sei venuta incontro da un sonno pomeridiano una mara ciocca di capelli sugli occhi gli anni della giovinezza sono anni lontani Grazie a tutti. Grazie a tutti.